Sì, io vorrei iniziare quindi col chiamare sul palcoscenico il sindaco di Noale, che è Michele Celeghin, se ci può raggiungere. E poi anche... Eccolo qua. Eccolo qua anche il vice sindaco di Scorzè, Claudio Codato. Buonasera Michele. Sempre sul palco. Dov'è il vice sindaco di Scorzè? E il consigliere delegato alle attività produttive di Noale, che è Renzo Famengo. No, Cristian Zara. Buonasera. Buonasera. E poi ancora il vicepresidente della provincia Mario Della Torre. Mario Della Torre. E poi esatto. anche il dottor Chisso, che è assessore per la mobilità, nel senso che non sta mai fermo, della regione Veneto. Dov'è? Eccolo qua, buonasera. Chi so? Chi sei? Chi so? Non lo so. Passo la parola a lei. No, noi abbiamo... Venga pure al centro. Abbiamo salutato la squadra, abbiamo salutato Max Biaggi, abbiamo salutato l'Aprilia e penso che il più bel applauso, il più grosso applauso che Noale poteva dare a questo importantissimo risultato. Dopo 2 anni siamo orgogliosi di averlo, di festeggiarlo, di stringerci attorno a chi ha ottenuto i piloti naturalmente e chi si è inventato poi questo mezzo, questa bellissima moto, e soprattutto, io lo dico sempre, a tutti quelli che stanno lavorando nelle retrovie, a tutti quelli che danno vita a un risultato che è fatto da un team, da una squadra, da una ditta che porta il nome di Noale e di Scorzè in Italia e nel mondo. A loro va il nostro grazie di cuore, dall'ultimo operaio fino al più grosso dirigente. Grazie a tutti a nome della città di Noale. Grazie a nome dell'amministrazione di Scorzè, al sindaco che ci ospita di Noale. Grazie a tutti quelli, come ha anticipato Michele, del team che ha contribuito a questa grande soddisfazione. Cosa dire? Dico in romanesco, anche se da Veneto faccio fatica. Facci sognare, si dice così, penso. Ecco, le emozioni che ci ha dato sulle gare che ha fatto Max Biaggi, penso le abbiamo viste tutte quante in televisione in maniera alquanto positiva. Siamo contenti per la seconda volta di aver perseguito questo risultato. Speriamo che porti bene non solo per lui e tutto il team delle corse, ma anche per questa importante marchio di fabbrica che abbiamo nel nostro territorio. Un augurio sincero che in mezzo a questo momento un po' critico venga fuori un bel risultato, non solo a livello di corse ma anche di produzione. Grazie a tutti e buonasera Noale. Grazie. Perfetto. Buonasera a tutti. È un'emozione così parlare davanti a tanta gente, non mi capita praticamente mai. Dovevo ringraziare questa gente che adesso arriverà sul palco, perché sono proprio quelli a direttamente contatto con la pista, dove ci ha portato a casa questo, dicono, 4º titolo, io direi 51esimo titolo. E non è solo fortuna, come forse dice qualcuno, perché magari una gara, 2, ma 51 titoli è grazie alla bravura, tecnologia, a impegno di tanta gente che forse magari non si vede ma che lavora in seconda fila. Grazie a questa gente. Per quel che riguarda invece il fattore pilota, Enzo Ferrari diceva che ogni pilota quando rinasce un figlio perde un secondo in pista. Max ne ha 2, quindi la vittoria di questo 6º mondiale ha ancora più valore, e questo da genitore. Un paio di parole. Beh, io voglio salutare a nome della provincia di Venezia Max Biaggi, che è un nostro veneto. È nato a Roma, vive a Roma, però è un veneto, ha portato l'orgoglio in questa terra con la bellissima vittoria al campionato. Noi ci sentiamo una città importante, una provincia importante, perché abbiamo tecnologia, e la tecnologia, badate, è il risultato di molto lavoro, sacrificio di tecnici, operai, anche quelli che oggi sono in cassa integrazione in difficoltà. A loro va il nostro saluto, la nostra attenzione, e perché Max Biaggi vinca ancora e ci permette di far crescere l'Aprilia e Noale. Grazie Max, grazie Aprilia. E grazie a voi. È una proposta, signor Sindaco. Ecco. Cittadinanza onoraria ad Aprilia e a Max Biaggi. È vero? Sì o no? Va bene, a questo punto direi che possiamo chiamare il primo dei tanti protagonisti di questa bella serata, nel senso di quelli che hanno contribuito a questo ennesimo trionfo di Aprilia. Chiamo sul palco il team manager Aprilia Racing, ovvero Dario Raimondi. Eccolo qua.
Dario, ci racconti, poi con l'N-Noir presenterete uno a uno i membri del tuo team, Esatto. nel senso dei meccanici e tutto il resto. Come è andata questa stagione che sembrava a metà più o meno persa, nel senso che sembrava che Melandri e Ceca potessero mettere le mani sul titolo, e poi colpo di codone del veteranone, dell'anzianone che poi non è Max, tutta la squadra siete riusciti a portare a casa qualcosa che onestamente prima dell'estate non sembrava possibile. Esatto, c'è da dire che sono stati momenti molto intensi. Abbiamo iniziato il campionato alla grande in Australia e poi pian piano abbiamo sempre migliorato, siamo saliti, però c'è da dire che in tutto il campionato siamo quasi sempre stati in testa, protagonisti sempre con Max e con Eugene, siamo sempre stati protagonisti per tutta la stagione. Poi chiaramente ci sono stati degli alti e dei bassi, ma abbiamo lavorato tantissimo, noi in pista e i ragazzi a casa abbiamo lavorato, perché lavorando tutti insieme siamo riusciti fino alla fine a arrivare dove ben sapete e riuscire a vincere questo. Sì, uno per uno tutto adesso, il team. Uno per uno sì. Vi faccio conoscere tutti i protagonisti di questa stagione. Bravo. Sono i ragazzi, sono il cuore di questa. Mi è piaciuto perché hai detto tutti i protagonisti. Sì, perché tutti hanno dato qualcosa, ma qualcosa hanno dato il 110% per riuscire a raggiungere questo enorme risultato. Beh, giustamente, del resto da soli non si fa nulla. Esatto. Allora vogliamo conoscerli. Io vi chiedo di accoglierli con un grandissimo Esatto. applauso, grazie. Andiamo, pronti? Te li Via. ricordi tutti a memoria? Sì, io li ricordo a memoria, però chiaramente si vengono pian piano. Ok, direi di iniziare. Vai. Forza! Chi è il primo? Forza, Chi è il primo su. che vuole salire? Lo vado a prendere io, va! Andiamo. Allora, ecco, Loris Vai. Conte, il telemetrista di Max. Poi c'è Adriano Cabras, un meccanico di Max. Amedeo Fiuzzi, anche lui è un meccanico di Max Biaggi. Abbiamo Laghi Marino, il veterano, il fisioterapista di Max Biaggi, che lo segue da tantissimi anni. Abbiamo il vostro concittadino Dino Domengo. Abbiamo anche Roberto Simeonato, Enrico Marchesani, un ingegnere fortissimo. Abbiamo Luca Franzoi, il responsabile delle sospensioni, Paolo Monora con i suoi calcoli al computer. Abbiamo Gingo, Alberto Bianin, Marco Bertolatti, Marcus Eskenbacher, il nostro tedesco di Germania. Abbiamo Phil Maron, abbiamo Toccapon di Carlo, abbiamo Menego, Meneghi Massimo, abbiamo Bezze Francesco, Orlandi Massimo, e poi c'è Lorenzo Nardo, e poi abbiamo Mario Manganelli, abbiamo Fabrizio, tutti i nomi, abbiamo Omar Ferro, abbiamo Arsace Bertini, abbiamo Gianfranco, e questi qui sono tutti i... Sono tutti campioni del mondo. Ma la prima domanda è, adesso sarà una domanda idiota, quelli vestiti in bianco sono quelli... Diciamo che quelli vestiti in bianco Sì. sono quelli che si occupano... Che si sporcano meno? No, si sporcano anche loro, non lo però so. si occupano più di cose, cioè chi si occupa dei motori, chi si occupa di acquisti, chi di calcoli, chi di marketing, chi di elettronica. Ho capito, chi i colletti chi di bianchi, soldini, i colletti i colletti bianchi sono tutti in trasferta, cioè quando siete tipo in Australia ci sono Allora, tutti... non ci sono tutti, diciamo che quelli vestiti di bianco lavorano a casa, Allora, facciamo e una cosa. lavorano per quelli che sono in giro. Quelli vestiti di bianco sono gli sfigati che non vengono in Australia. No, mettila così. Ho capito, perfetto. Complimenti ragazzi, in tutti i sensi. A questo punto manca, direi che, vediamo un attimo, sì, state qua, perché volevo chiamare l'amministratore delegato del gruppo, ovviamente, è un amico, lo conosco da troppi anni, per lui probabilmente non ne può più di avermi tra i piedi, Leo Mercanti, eccolo qua, un applauso perché Leo Mercanti, amministratore delegato della Briglia Racing, è uno che ha visto veramente Leo. Buonasera, venga qua, Il quale il colore parla da solo. Sì, lo vedo. Gli sfigati, cioè. No, Leo, Fa parte degli sfigati. perfetto, Leo ha visto Mi metto dalla parte veramente degli sfigati. tutto, no, nel senso No, in tutto questa sempre. platea di sfigati non ce n'è neanche No, uno, assolutamente. Sì, guarda Leo, sei meraviglioso come sempre, informissimo, vai in bici tu, vero? Sì. Sì. Fisico da ciclista, lo vedo già che scala il Terminillo e anche la No, 2, no. va bene. In salita sono E però scarsissimo. in discesa? Meglio, meglio. Allora, Leo Mercanti, per quelli pochi che non lo sanno, è veramente la storia
dell'Aprilia. Noi ci siamo conosciuti nel primo giro dell'Aprilia, poi sei tornato a casa tua e i successi sono ritornati a essere pane per i tuoi denti. Dici quello che vuoi, visto che sei anche il padrone di casa. Ma cosa devo dire? Devo dire che è sempre bello e importante trovarsi qui. Questa è un po' una tradizione di Aprilia. Quando ci sono successi importanti è sempre bello venire qua in piazza e condividerli con chi, voglio dire, ci segue da vicino, con chi vive in questa città che è piccola ma nella quale succedono delle cose fantastiche. Prima stavo parlando dicendo che correre nel mondo della Superbike ha un significato particolare, perché non significa soltanto saper fare delle moto che corrono e vincono, ma significa fare anche delle moto di produzione che sono eccellenti ed eccellono nel mercato dove è difficile farlo e dove ci confronta tutti i giorni, e forse la competizione tante volte è più dura che sui circuiti, si confronta con i marchi storici più importanti. Devo dire che vincere nella Superbike vuol dire partire da una moto di serie fantastica che è tutta figlia, come la moto da corsa, di quelle che sono le competenze, quelle che sono le persone che stanno qua. Quindi in una città tutto sommato piccola, in una regione che non ha una grandissima tradizione di moto, invece succedono delle cose fantastiche e nasce una tecnologia che è, diciamo, eccellente al primo posto nel mondo. Questa è la cosa. Poi la fortuna di questo grande paese che l'Italia è la provincia, non dimentichiamocelo mai, proprio nei piccoli centri come questi dove tante volte nasce proprio la maestria, l'artigianato, la creatività. Quindi e qua ci vorrebbe un applauso che vi fate poi del resto a voi stessi. Sì, direi che Aprilia come tanti altri marchi sia nel mondo dello sport che non nel mondo della moda, nel mondo dei motori, cioè Aprilia e Noale sono una delle tante storie di eccellenza che l'Italia produce, che poi creano questo vissuto del Made in Italy, che uno va in giro per il mondo, ovunque, in Asia, nei paesi più dispersi, e qualcuno comunque l'Italia la conosce proprio per la capacità di fare delle cose eccezionali che nessun altro è capace di fare. E qui poi c'è la storia di questa piccola officina meccanica che è diventata l'Aprilia, sviluppandosi. Quelli di Noale lo sanno, si può andare a leggerla anche la storia dei primi anni di Aprilia, è veramente una storia pionieristica, sembra di vivere nel Far West e le prime mosse, come è nata Aprilia, veramente curioso. Detto questo, hai parlato Leo di sviluppo delle moto e tutto il resto, allora perché non chiamiamo sul palco anche Romano Albesiano, che è responsabile del centro tecnico delle moto, perché le moto ovviamente vengono progettate, eccolo qua. Romano, una battuta. Qui, secondo me, in pochi lo sanno, in poco tempo devi essere così bravo di spiegare che cos'è un centro tecnico di sviluppo delle moto. Detto così sembra chissà che cosa, ma in realtà è una cosa non semplicissima, molto complicata a livello ingegneristico, credo, no? Sì, detta così fa impressione. Comunque, il gruppo Piaggio ha 2 centri di progettazione e sviluppo veicoli, uno per gli scooter a Pontedera, e le moto sono state concentrate tutte qui a Noale, quindi qui a Noale sviluppiamo tutti i prodotti moto dei brand del gruppo, quindi Aprilia, Guzzi, Derby, eccetera. Partiamo dall'idea e la portiamo fino alla catena di montaggio. Certo, quanti siete? Suppongo siate tutti ingegneri o quasi, no? Quelli che hanno le idee. Diciamo ingegneri tecnici, c'è un centro stile che è una chiave molto importante del discorso. In totale siamo 180 in questo momento. 180. Speriamo di vederne ancora di più, perché vuol dire che le idee ci sono e le idee non mancano di solito. Ma che rischiei, però le idee ci sono. Leo, però insomma anche questo è importante perché vive di idee, no? Ma io credo questo, cioè io ho molto piacere che qui si possa accomunare il mondo della produzione con il mondo sportivo, perché molte volte il mondo sportivo è una cosa, come dire, che si fa vedere da solo, poi il mondo invece della produzione è invece un po' più oscuro. Devo dire che anche da quel punto di vista lì invece stanno facendo delle cose eccezionali. Nella storia che tu hai raccontato di Aprilia per tanti anni non ha costruito ad esempio motori,
e proprio l'RSV4 invece rappresenta il caso di eccellenza, forse il primo motore che è nato made in Noale e che, diciamo, immediatamente dopo che è nato è diventato vincente. Quindi il primo motore che è nato qui, ed è nato in una collaborazione stretta, tra l'altro strettissima, fra la produzione e il mondo delle corse, dopo 2 anni, al secondo anno di partecipazione, è stato vincente al massimo livello. Ecco, perché ricordiamo che il mondo delle corse è importante, però poi serve per sperimentare le cose che vanno poi sulla linea, sul prodotto che tutti possono acquistare. Il motivo è quello poi alla fine. È assolutamente quello. Poi la gente si chiede, ma perché? Perché questo? Allora, qualcuno, pochi di voi si chiederanno, ma perché per 2 anni, anzi dopo 2 anni Bagat è tornato qua, magari conoscendo poco di moto e vestendosi anche col giubbotto di pelle? Però ti sei messo il giubbino da biker. Da biker. L'ho comprato alle 7 del pomeriggio in un discount qua fuori. E c'è un responsabile che, oltre appunto ad essere responsabile della mia presenza sul palco, è anche responsabile del marketing commerciale di Aprilia Racing, una persona che io conosco da tantissimo tempo. Anche lui ha fatto un paio di giri in Aprilia, ed è Marco Ferro. Eccolo qua. Buonasera Marco. Buonasera. Marco Ferro condivide col sindaco di Noale, sei un po' più inquartato dell'ultima volta. Ci tengo a precisare, uomo di panza e uomo di sostanza. E questa non è la panza, ma è la pensina dalla sala giochi. Perfetto, benissimo. Dico, passano 2 anni e vi rincontrate insultandovi con lo stesso. Posso permettermi? Tutto affetto. Posso permettermi? È tutto affetto. Non lo farei mai. Fossi tipo, se la Kawasaki mi invitasse, non mi permetterei mai col signor, come potrebbe chiamarsi, il tuo... Sucami la moto, col signor Sucami la moto. Ok, Marco, 2 parole. Posso dire una cosa seria? Certo. Non mi riesce tanto facile, però voglio dire, il pensiero nostro va anche a tutte le persone che in questo momento nel nostro paese stanno attraversando magari anche un momento di difficoltà per il lavoro, no? L'esempio che vorremmo in qualche modo trasferire è che quando gli italiani, quando un'azienda come la nostra attinge alla parte migliore, alla creatività, all'ingegno, alla ricerca, non può che vincere, e non c'è spread che tenga. Bravo. Un messaggio di positività ce ne vuole. Allora, questo era Marco Ferro. Bene. Capo meccanico, manca, prima di partire con delle immagini che ci faranno sognare, anzi ci faranno vedere come abbiamo sognato. Aligi De Ganello è il capo meccanico di Max Biaggi. Aligi, eccolo qua. Buonasera Aligi, eccolo qua. È il capo di tutti i meccanici. Colui che coordina tutti i meccanici. Sì, cerco che facciano un poco confusione, insomma. Ecco, ma lei se le sporca le mani? Sì, qualche volta sì, però non vogliono, mi sgridano. Ah sì? Sì, perché non si fidano. Beh, no. Cioè lei tipo un dito nella catena l'ha mai messo? No, lì ci pensa Amedeo mentre... Amedeo, dove sei? Amedeo, fai vedere 10, ce n'è ancora 10? No, ce n'è 9,5. 9,5. Benissimo, questa è una battuta, ma veramente, perché, a parte gli scherzi, hai un gruppo che deve essere coordinato perfettamente, perché magari si vede meno rispetto alla Formula 1 perché non ci sono, a parte in casi straordinari, i cambigomme, quindi le entrate ai box durante i Gran Premi non ci sono, però il coordinamento prima e dopo deve essere una macchina rodatissima, un orologio svizzero. Quindi grazie anche a te, credo che tutti capiscano, e anche quelli che guardano in televisione, dietro le quinte ci sono questi personaggi. Allora, lì sono, cioè, una questione di secondi. Ah, di centesimi di secondo. Di centesimi, cioè noi ci lamentiamo di no, mezz'ora, no, di centesimi di secondo. Io ogni tanto viene vado, frazionato il tempo. Io ogni tanto, quest'anno no perché non mi hanno mai invitato, Leo, e per te. Ogni tanto vado a vedere, loro arrivano e cominciano a accendere le moto, cominciano a sentire il rumore delle moto, guardano la moto, stanno lì ore a guardare la moto e ascoltare, fa veramente impressione. Quello che succede, Gran Premio alle 2, voi dormite probabilmente o sul circuito vicino, e vedere cosa sono veramente degli scienziati del rumore, e da piccoli segnali capiscono, vero o no, quello che succede. È enfatizzato molto, adesso ci sentiamo. Sono un romanziere del tempo moderno. No, ma è vero, è vero.
realtà in effetti quest'anno è stato un campionato molto complicato, sono state solo 2 gare che abbiamo trovato condizioni meteo normali, Germania e Australia. Le altre gare sono state veramente complicate, quindi un grosso ringraziamento a tutti i ragazzi, alla squadra che sono stati veramente bravi, e poi il pilota che ha fatto il suo. Ed il pilota, con un attimo di numeri, avete visto tra l'altro immagini non solo di pista, avete visto Motard, avete visto la Parigi-Dakar, la storica Parigi-Dakar, anche quando, non che adesso non conti, ma quando era proprio in Africa, adesso come sapete è in Argentina. Una cosa che mi suggeriva Marco Ferro, quest'anno Max Biaggi ha vinto il mondiale con 358 punti, 3 è il suo numero, 58 è il numero del SIC ovviamente, e quindi a questo punto un applauso. Ma lui che è quasi un anno... Tra l'altro, se non mi sbaglio, il capo meccanico storico del SIC, dov'è? Eccolo lì, lui è stato il capo meccanico storico del SIC, quindi poi ti do il microfono un attimo, so che sei emozionato, ma sì, emozioni fortissime, sia per merito di Max, soprattutto emozioni molto forti. Poi l'ultima, questo numero veramente incredibile, perché 358 quando me l'hanno fatto notare mi è venuto il cuore in gola, scusate. Aligi, una battuta velocissima perché Simoncelli, diciamo dell'ultimo, tra l'altro era ieri l'altro, l'anno della scomparsa, l'ultimo Simoncelli l'abbiamo conosciuto anche attraverso i filmati dopo il dramma, ma il primo Simoncelli, visto che praticamente è nato qui con la prima, com'era da ragazzino quando vinceva con voi? La sua dote straordinaria era la semplicità, il suo modo allegro di affrontare tutte le cose. Ormai è stato detto tutto su Marco, e ho visto che tutti sono riusciti ad apprezzarlo di più di quello che io pensavo. Ho provato delle emozioni veramente belle, sono stato veramente fortunato di poter lavorare con lui, e tutte le volte che lo ricordo lo faccio con un'emozione incredibile. E qui, ecco, adesso l'hanno spostata forse, la vedi? C'è la moto, eccola questa qua. Sono veramente cieco perché l'hanno spostata, è qua davanti. Eccola la moto, la vedete? La moto con cui SIC ha vinto il mondiale, giusto? Sì, lei infatti la era il 2008. 2008. Sì. Sembra una vita fa, sono solo 4 anni, scherzo. Sì, a me sembra che sia passato veramente tanto, e lui per l'occasione mi regalò un orologio, anzi lo regalò a tutta la squadra, c'era impresso il suo numerino, e io tutte le mattine che me lo metto mi accompagna tutti i giorni, giorno per giorno ce l'ho con me. E c'è, tra l'altro, ci sono ancora gli adesivi guardavo prima sul cruscotto, ci sono ancora i suoi adesivi, le sue... Sì, sono tutti i suoi giochini che si metteva, lui era appassionato di tutti gli adesivi, come tutti i ragazzi che corrono, dal Giaguaro che è il suo simbolo. Poi mi ricordo che c'era anche un disegnino che aveva fatto la sorella, molto carino, che lo ritraeva da dietro con i suoi riccioli, una coppa in testa. Martina aveva 8-9 anni all'epoca. E poi c'era un disegnino, mi sembra che raffiguri lui e De Rosa, un suo amico e corridore. Adesso andiamo, c'è una frase. Sì, adesso andiamo a dircelo, perché era una cosa che un altro pilota francese, era un aneddoto che gli avevo raccontato, allora è venuto fuori questo sketch qui. Bene, grazie veramente. Era giusto ricordare SIC, anche perché meglio di qui non potevamo che riprendere l'argomento, visto che questa è stata a casa sua per tanti anni. E lei cosa facciamo? Come tantissimi altri grandi piloti. Beh, io allora vorrei ripercorrere questi 51 mondiali di Aprilia in un modo un po' particolare, originale, con 51 magliette però indossate da modelli particolari, che chiedo a voi di accogliere con un grande applauso. Prego! Eccoli qua. Questi sono i giovani, vedi Guido? Il futuro! No,
scusa, ma questo qua... No, aspetta, perché... Ma dove vai? Ma dove vai? Ma dai! È stata la vittoria grossa. Gioca. No, non ci stiamo più! Ma aspetta un attimo. Ci siamo quasi, Siamo 48, 49, 50, 51. 51. Cagliari! Giada e Annalisa, che sono le nostre due splendide madrine. Allora, mi arriva con l'iPad, c'è una mail della FIM, la Federazione Internazionale Motociclismo, che cancella ufficialmente il titolo numero 20 conquistato dalla Aprilia, e non si sa bene perché. Ma ti rendi conto? È stato... Ma non ti vergogni? Io faccio la quinta elementare, ma ho bocciato 60 volte. Ma vergognati! Leo, bisogna aggiornare, ne avete vinti 50 purtroppo da questa sera. Ha scippato la maglietta a un bambino. Sì, piangeva come un pazzo perché... Esatto, scusami, dov'è il bambino che aveva il Il numero 20? bambino l'ho seppellito, no scherzo. No, il bambino piangeva e l'ha preso in braccio la mamma e piangeva a secco. Ma dai! È un bambino che piange a secco. Signore Eugenio Laverty. La nebbia irlandese, like Northern Ireland folk. Do you speak Italian? Poco. No. Hai imparato bene ad andare in moto, non ancora a parlare italiano. You learn pretty well to ride the bike, but not Italian yet. No, I'm too lazy. Hopefully this winter I learn, so next year I can speak Era un po' pigro questo inverno imparare l'italiano. Allora, intanto Eugene, first of all an Irish with black hair, un irlandese con i capelli scuri. Everybody's red there, right? Tutti hanno i capelli rossi. Problem. Are you fake Irish? Or, no, you're Northern Ireland. 100%. Ok, è vero. Ok, lui viene da una famiglia, tutti i motociclisti. You come from a bike family. You have two brothers, right? Yeah. Three brothers, two racing in British Superbike. Due che gareggiano nella Superbike in inglese. Your dad was a rider as well? Il papà è stato un pilota anche? Yeah, he rode on the street, the road racing. Ok, quindi correva per strada, tipo Ironman, yeah, in Ireland, Northwest 200. Ok, quindi gare stradali in Inghilterra e in Irlanda del Nord, Northern Ireland, right? Ci tiene, you care about Ireland, Northern, right? The first start of the season was very difficult, but in the end I got a race victory and Max won the title, we won the Manufacturers Award, so everything came good. Allora, l'inizio della stagione è stato un po' così difficile, poi andando avanti, lui ha vinto una gara, Max ha vinto il titolo, l'Aprilia ha vinto il titolo costruttori, and everything was kind of heaven on earth, right? Ok. Do they call you Eugenio o Eugene? Can we call you Eugenio? Eugene, tu sottolinei tanto che arrivo dall'Irlanda dell'Acqua, lo vuoi chiamare Eugenio. Yes, my mechanic Bambo, he calls me Eugenio. Eugenio. Allora, Scusa, ma come si chiama di cognome? Laverty. Eugenio Amore. She said that. Love. Eugene, well, that was fantastic, and you can let me see what we can do. You can stay here because you're ready for your friend. Ok? Bene, a questo punto, ma lo vogliamo chiamare? Come no? Questo signore della moto. Questo vecchietto, dov'è? Ma come vecchietto? È vecchietto. Ma che vecchietto? Ma un vecchietto, dov'è? Max vecchietto. Biaggi! Sei arrivato? Ciao a tutti. Eccolo qua, Max Biaggi. Dopo 2 anni, infatti. Allora, Lenoir, eravamo qua 2 anni fa
e tutti dicevano Max 40 anni vince il mondiale Superbike, la rinascita di Max Biaggi, che poi però adesso nel 2010 abbiamo vinto il mondiale, nel 2011 con l'Aprilia abbiamo trovato un escamotage, hanno trovato il modo per farmi male un piede, così sono rimasto fuori 6 gare e abbiamo finito terzo, però quest'anno ci siamo rifatti con l'interesse perché abbiamo vinto per quello 0,5, bravo, quel punticino, quel mezzo punto. Allora, la zampata dell'espertone, se non dell'anziano, nel senso buono del termine, gli altri, non che Melandri sia un ragazzino, però è più giovane, Melandri, Ceca, hanno condotto quasi tutto il mondiale, poi sul finale sei arrivato tu, per usare un termine ciclistico, un colpo di reni, una mezza incolatura, per usare un termine da ippodromo, e campione di nuovo. Veramente noi eravamo quasi in testa per il 90% del campionato, no? Ma poi siamo in quel momento abbiamo perso la leadership in 2 o 3 gare. Ma sì, un attimo. E poi c'è stato un po' di culo, perché bisogna anche dirlo, un po' di culo, e siamo stati anche bravi, perché in Germania io, lui e Davis abbiamo fatto primo, secondo e terzo, abbiamo fatto una bella resurrezione, eravamo mezzi morti ma poi siamo risaliti finché quel mezzo punto ci ha donato il mondiale. Comunque la fortuna aiuta gli audaci, gli imbecilli no, ecco, quindi giusto? Pagatta? Perché mi guardi? È distratto. Non ho capito, no, è distratto. No, aspetta, perché volevo capire. Con chi guardare? No, perché manca. Ma da uno all'altro, quello è Goppo, ah no, c'è questo. Cercavo il Goppo. No, perché manca un elemento fondamentale. Siamo alti uguali. Perfetto. Io te Brunetta. No! Porca, che proprio Brunetto la tira fuori. Ma non la so, tira fuori Passera, ma non Brunetto. Quindi... No, volevo dire una cosa, aspetta, prima di l'elemento fondamentale della loro professione manca e fra poco lo avremo. Max, nel frattempo 2 anni hai fatto un altro figlio, Leonora sta bene, tutto a posto? Ma ti ho appena detto fatti gli affari tuoi. No, ma perché? Allora. Ho 2 bimbi, sì, una a 3 anni, una a 2 e niente. Da quando ho cominciato a fare dei figli ho ricominciato a vincere dei mondiali. Vedi, adesso ma i figli portano bene. Devo pensare a qualcos'altro per il futuro. No, nel senso che per la povera Leonora. No, devi continuare a far figli. Esatto. Tu pensa, Guido, che la prima persona che io ho visto dopo aver partorito, tolto il mio ex compagno, mia madre e mio padre, naturalmente mia figlia, è stato Max, che è venuto a trovarmi in ospedale, è vero? Sì. Ho detto che bella gnocca. No, non è vero, bella ragazza. No, anche perché ti hai visto partorire. Ma perché tu devi sapere una cosa, io sono l'unica romagnola, io da sempre, pur essendo romagnola, ho sempre tifato per il romano. Ci sarà in aprile anche, possiamo dirlo? Vabbè, neanche gli anni prossimi. Lui, ha firmato per 20 anni. Forever. Per 20 anni. Mancava, dicevo, un pezzo fondamentale di tutto questo, ovvero colei che, cavalcata da Eugenio e da Max, ha trionfato come moto, e quindi possiamo far entrare l'altra vera protagonista. E allora vi chiederete chi è quello che rombava in questo modo? Si toglie il casco a fatica perché non è il casco. Ah no! Il grande Gigi. Allora, direttore, dovevi baciare la casa lei. No, ma c'è anche molto sono incazzata con lui perché volevo arrivare io con la moto. Quella moto volevo arrivare, vorrei arrivare, normale che siamo qua. Allora, Gigi D'Aligna, che è il direttore di tutto praticamente, quello che crea e poi incarna i successi dell'Aprilia e di Max. Gigi, ti do il microfono perché adesso sei arrivato con la moto, però ci racconti due cose di questo campionato, un po' gli americani dicono roller coaster, sull'ottovolante, no? Soprattutto negli ultimi mesi, nelle ultime settimane. Ma diciamo che sicuramente è stato forse uno dei campionati più difficili della mia vita, che si è concluso solamente all'ultima curva e quindi ha regalato veramente tantissime emozioni. Era un campionato che era partito, direi, benissimo, perché la prima gara Max l'aveva praticamente dominata
La seconda probabilmente sempre Phillip Island, era riuscito a fare ancora meglio perché partendo sostanzialmente dall'ultimo posto era arrivato secondo con una rimonta strepitosa, ci ha regalato poi altre tantissime emozioni durante tutto l'anno, avevamo anche racimolato un bel numero di punti di vantaggio e poi verso la fine invece qualche difficoltà l'abbiamo incontrata. Per fortuna poi l'ultima gara è veramente la più emozionante, la più incredibile, alla fine ci ha regalato il campionato per mezzo punto ed è stata veramente qualcosa di fantastico. Tra l'altro, senza esagerare, però è quasi più bello vincere così, perché se uno vince di 100 punti al 90esimo. Esatto, in zona Cesarini si diceva una volta, è più bello, hai il gusto di vincere di mezzo punto, toglimi. Quando sono caduto la penultima gara a Manipur sul bagnato al secondo terzo giro, io volevo essere una mosca per sentire in box a piglia quelle paroline che avevano disgraziata, ma vanno in giurare, poi dopo mi sono rifatto in gara 2 e hanno fatto una gara discreta, però gli alti e bassi sono sempre. Tu quando sei caduto la prima cosa che hai pensato è il box. Come faccio a tornare al box? Ho detto. No, scherzo. Ero molto giù. Infatti anch'io ho pensato, come fa a tornare al box adesso? A piedi, è tornato a piedi, sotto l'acqua giustamente. Bene ragazzi, È arrivato Lorenzo nel motorhome e mi ha detto, hola, adesso vamos a ganar, basta. Veramente io mi sento un po' depresso. No, adesso vamo, se n'è andato. Era così, poi ha avuto ragione. Adesso aspetto Australia e Valencia, vediamo se fa la stessa cosa anche lui. Vai tu però nel motorhome a dirgli vamos a gagnare. Io ho provato a dirle allora, ma andiamo in Australia, ma detto, dove? È un po' in là, Troppo lontano. È un po' in là, eccolo qua. Eccolo. Una signora ha chiesto a che ora si mangia. Dipende dov'è il tuo socio. Incendio della lampada! Prima sono uscito con i bambini, devo andare a letto con i bambini. E io volevo andare a letto con il caffè. Con i bambini? No, con i bambini. Con la Ragazzi, siccome sono tutte, credo sia tutto uguale. No, ma ascolta un attimo, prendiamone una ogni ora. Dai, sono tutti uguali, quindi li teniamo. Date una mano, prego. Date una mano. Al sindaco date una mano. Premiamo due bambini. Osservate le gnocche? Come si chiama lei? Aligi, ha votato. Sembra che stava via. Perché Crice? Non si può dire. Ai nostri campioni. Lino, Flamengo, Lino Pallone. C'hai le palle secche, Basta. Vai. Ma si chiamano tutti ranci di cognome. Bruciamo! Bruno, Max, la signorina sul banco? Toscanaccio! Lei sì, è una pilota. Questo mette a posto le bombe col naso. Pilotessa. Jingo. Questo è un massimo 5 faceroso Shrek. Vai! Tedesco! Sì. Porca Merkel! Merkel, puttana! Vedi la Merkel e ti dico la so. Allora, devi tedesco. Telefunken. Allora, la signorina mi informano che Filippa, la signora Laverty. Filippa Eugene from Northern England. She's from England. Aspetta, From England. Aspetta, finite le promozioni, finite le premiazioni. Le promozioni! Che sei quella di merda! E lo pagano!
distribuzione dei materassi, no? Oh, perché? Non so, sono italiano! Ma ho fregato, sono italiano! Ma è qui, ma aspetta, aspetta un attimo, devo dire una cosa che ti farà gioire, aspetta. Quanto durano ancora le premiazioni? Ancora pochi secondi. Le promozioni. Beh, intanto... Come sei caldo, Max? Questa gioia, Ma come caldo, Max? Io sono un figo caldo. Non ti esplodere qua, però. No, ma guarda, il centro del basello. Ma tu hai capito che è fidanzata o no? Ha detto, sei fidanzato? If you live downtown in 3%. Ma tu riesci a vedere il tuo fidanzato se sei in mezzo alla gente? Sì? Aspetta, io però dobbiamo far finire le premiazioni. Ma ragazzi, sono finite? No, manca Max, anche Max è una ragazza sempre in pista lei. Allora, vai. Allora, un attimo di silenzio. Su suggerimenti di Max Biaggi. Intanto Filippa, detta come anche la sorella del principe Middleton, Pippa. Bene, complimenti! È la verità. Filippa, now listen to this. È vero, allora Eugene è innamorato di Filippa da sempre, però non mi suggerisce tutto Max Biaggi, quindi prende lui le responsabilità. Però non si sa perché. Ma cosa sta dicendo? Aspetta, perché l'Avati non vuole chiedere a Filippa di sposarlo. Now, Eugene, you have to ask Filippa if she would like to marry you. Now. No. That was a Max idea. I'm just... Filippa, first of all, you don't want to marry? Okay. No, ma io mica fatto. Sega freddo che devo la coperta. A te Basile che conosco anche il postinaio. Devo bere ombrella. Però, no, hold on a second, veramente, prego. Grazie, facciamo un applauso! Facciamo anche i bambini con i fiori. I fiori sono per Pippa e Eleonora. Oh! Credevo fossero per Bruno e Max, invece per Pippa e Eleonora. A questo punto qui... Aspetta, sono anche delle rose! Posso entrare? Chiedo istruzioni per la torta? Le bambine vengono dal nord, perché sono scoperte come delle schiumine. Ok. Festeggiamo con la prestigiosa pasticceria, adesso leggerò il nome, non me lo ricordo più. Pensa seccato, non mette il sangue. Non è che porti un po' di sfiga, Tra l'altro guardate la torta che capolavoro. Vero, tu hai già mangiato, è Shrek ha già mangiato. Eccolo qui. Che spettacolo forte, che si rovescia! Si rovescia! È già da Lazio! Non fare un'esclamazione di quelle... Vai! Gli mortacci, oh, bella! Gli mortacci! Bella, Ragazzi, metti il naso, una foto del genere va in prima pagina sul New York Times. No, ci vorrebbe una faccia bella grossa, fammi vedere. Il naso la sega in due. Bel coccione. No, ma fai qualcosa perché intanto beccati questo. Dove sono i pasticceri? Dove sono i pasticceri? Aiuto. Ragazzi, finisce alle 8 domani mattina però. Alle 8. No, aspetta, ma devi fare qualcosa di... Ormai il cerimoniale... Vai Max, dai, È di legno! Dopo la casa legno abbiamo la torta di legno, cerchiamo anche una pippa di legno. Pippa di legno, siamo a posto, via!
Dove sei? Vieni qua. Un applauso ai fuochi che però non sono lì. Ma niente, fermi tutti. Credevate. Sarà un cammino. L'Italia che vince. Guarda, bianco, rosso e Bene. Molto velocemente, prima abbiamo chiesto di spostare una macchina perché quello della Iaris aveva parcheggiato, non una battuta sulla piastra dei fuochi. Non so quante volte mi ricapiteranno, ma spero qualcuno, però volevo dire che volevo ringraziare tutti i miei uomini che comunque partire da te cara ci sono qua su questo palco che alla fine è l'Aprilia Racing, ma quelli che sono venuti anche alle gare che mi hanno, come dire, sopportato nei momenti difficili e supportato nei momenti meno difficili, e sono state quelle persone che per me sono stati chiave. Molti li ho scelti, molti li ho trovati perché qualcuno li ha scelti per me, e devo dire che ha fatto una bella scelta perché abbiamo portato a casa dei risultati importanti. Molti lavorano qui in azienda da sempre, che sono qua, e si sono evoluti perché prima lavoravano su 2 tempi, poi sui 4 tempi, non è che hanno fatto un corso accelerato di chissà cosa, hanno solo col talento fatto quello che molti non sono riusciti a fare. Dunque il mio mondiale vale tanto, vale molto, anche se vale mezzo punto in più, ma molto lo devo allora. Allora questo mondiale non so se sarà l'ultimo, penultimo, quello che è, spero che sia per sempre. Mi sta per scappare la lacrima. No, è vero. Devo dire la verità. A 30 anni non l'avresti fatto un discorso del genere. A 30 anni? No, quando vincevi. Ma no, è vero, hai detto delle belle. Lui avrebbe dovuto dire che a 30 anni già ne dimostravo 40, capito? No, a 30 anni è sicuro. Questo hai detto delle cose meravigliose che magari a 30 anni uno non li vede. I capi, a Leo, a Marco Ferro, a Davide che ha organizzato il tutto, che non si vede mai ma fa la differenza, Davide Di Benedetto, e Dalligna l'abbiamo visto prima, anche troppo, si è arrivato col casco per farsi vedere meglio. Grazie veramente a tutti, grazie ai figli che rimarranno qua, grazie a Lenoir, grazie a te, grazie alla Brina, grazie a Noale, alle nostre e grazie a tutto il team e grazie ai piloti, Eugenio, come Eugenio, come Max, che ti fanno sognare ancora, ti fanno una volta ogni tanto all'anno sentire fieri di essere italiani. Veramente, salutiamo una volta tanto, se ne è rimasto uno, ringraziamo anche le autorità, i politici che sono molto simpatici, a differenza, diciamo, come abbiamo detto di altre volte, accettano di essere anche così un attimo presi in giro, ma ci sta bene, grazie veramente, è un piacere avervi, divertitevi e forza Aprilia per l'anno prossimo, grande Max, grande Eugenio, per ancora dei trionfi di Aprilia, grandi, grazie a voi, arrivederci. Grazie ai Michetti! Grazie a voi, ma grazie al pubblico! Sappiamo! Adesso facciamo un brindisi a Brescia. Dario! Guardalo lì. Oh, così mi piace. Ci voleva, se non lo fa qua quando lo deve fare. Ancora grazie a tutti, grande Max Biaggi, complimenti veramente, grazie ragazzi.
Adesso la moto è spumeggiante. Sì, stava. Adesso bene, riesco a infilare. Me la fai?